Non stiamo bene, ma per continuare a stare bene, vi trecchi anche gli altri, rispettate tutte le precauzioni e fai come fai non c'è. Mi sto bene, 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 me lo dico anche per essere, sta bene chi? Io sto bene e mi devo essere qui e sono contento. Mi sto bene! Oh il lì va! Mi sto bene, mi sto bene, mi sto bene, mi sto bene, mi sto bene. Grazie a tutti! Grazie a tutti!